Puccini, Fantasia, chissà se tornerò. Ho fermato il rotto della cuffia e sono uscito come un cavallo alato dalla nuova leggenda dei porcospini. Elfi di foreste germaniche incappucciati, seduti su ignari dormienti, ammaliano giovani con incantesimi da incubo. Silfi tra nuvole teutoniche, evanescenti, eteree, nel pantheon di immaginifiche leggende, timide ingannano con inquietanti silenzi. Gnomi celtici in labirintici sottosuoli, barbuti o baffuti, ammantano tesori immondi di fate, coboldi, folletti e demoni. Non fuggo, verifico. Li vedo ancora intenti a bivaccare, intorno a finto buio, artate nebbie e squallide desolazioni d'anime. Argonauta dei miei bisticci, claunesca bocca forno col cuore in panne, cristallo amorfo di lava, oggi neolitica ossidiana, ipotenusa, obliqua geometria distante dalla genesi, di risolti dilemmi in rotte divergenti. Vendo i miei versi a meno di un centesimo. Non fuggo, sfido. Venite avanti, sciacalli ipocondriaci. Voi tracimando, aggiungerò al dolce amaro il nero cardamomo nepalese del blasfemo. Che sia notte di festa, Natale, Capodanno, Ferragosto, la vincita al lotto, il viaggio verso l'eremo. Oppure no, è notte di emozioni, violente vertigini con turbolenta imbambolata sull'amaca in giardino. È notte di poesia, perfetta, sbilenca, come murena in fuga tra gli anfratti. È notte di abbandoni, addii, rotonda frustrante, per me che non m'ubriaco più di niente, distorto, contorto. Non fuggo, cerco. Io vado come a funghi coi petardi, lasciati in giro ancora non esplosi, fragile amante, amato dalla mia sola lei, rosolio assenzio, fantasia poesia, che ancora non ha infranto il gusto del proibito, né so se tornerò umano e basta. Soltanto dopo morto, scommetti pure, Argo, sarò cornice immobile di un film in movimento.